Vibone si è devastante a Messina, siciliani umiliati dall'undici di Salvatore Campilongo che vince per 5-0. Partita incredibile allo stadio San Filippo con uno scatenato Soe che fa il bello e il cattivo tempo e realizza una tripletta da favola. Prima rete alla diciannovesimo, raddoppio al minuto 33. La difesa peloritane è stortita ed imbarca la terza rete siglata dall'argentino Bubas al quarantatresimo minuto che chiude il primo tempo. Nei secondi 45 c'è gloria ancora per Soe alla sesto e per Allegretti alla minuto 17. Per il Messina è un incubo, fischi, insulti ed imbettive dei tifosi di casa fanno da contorno alla disfatta dei siciliani. Per la squadra di Giacomo Modic è una batterlò, mentre Sesa Campilongo e la sua Vibonesi si rilanciano alla grande, bissando la manita sul paceco ottenuto in settimana.